Grazie per la visione! La gioia di vivere scaturisce dal saper ridere e fare in modo che ogni giornata sia allietata da una sana risata, come dalla terra sboccia un fiore, da un cuore fertile nasce l'amore. Coltiva il sorriso e l'amore come si cura e si nutre un fiore, non permettere che passisca, ma sempre più rigoglioso rifiorisca. Alza un muro che vieti il passaggio a tutto ciò che crea disagio, fai entrare in tua compagnia solo la gioia e l'allegria. E seppur dovesse entrare anche il dolore, non temere, fortifica il tuo cuore. Grazie per la visione! Grazie per la visione!